Tagliare sulla ricerca è un delitto, perché quando uno taglia sul proprio futuro fa un delitto. Noi dobbiamo investire di più, virgola, solo se meglio. E abbiamo imparato in questi anni che cosa vuol dire meglio, che cosa vuol dire valorizzazione del merito, però oggi la responsabilità è dei decisori politici, decidano loro quale deve essere il destino di questo Paese, non dicano un domani che nessuno li aveva avvertiti. La mia non è una posizione ideologica né una posizione di mantenimento del potere, perché come sapete la mia è più una riflessione di uno scienziato politico, se vogliamo, che ha utilizzato questo periodo di governance degli Atenei e di ruolo internazionale per capire e mettere a fuoco quali sono i problemi, ma anche quali possono essere le soluzioni. E quindi insomma, ognuno il suo compito, spetta alla politica raccogliere o no.